Smantellare la pista attuale significherebbe spendere tanti soldi quanti ce ne sono voluti per farla. Sinceramente pagare il doppio per un prodotto così squallido e pericoloso è assurdo, è sprecare i soldi dei cittadini. Eccola quindi la soluzione che sarà sperimentata dai prossimi giorni in Viale Vittorio Veneto dopo il caso delle multe elevate e ritirate dal comune ai ciclisti che utilizzino i passeggi invece della pista a bordo strada. Verranno percorse entrambe ma a senso unico. L'attuale pista ciclabile avrà un'unica direzione con una dimensione di 1,50 nella fascia centrale, lasciando margini di sicurezza alle fasce laterali, da San Tommaso, da Treviso verso Vilorba, verso Conegliano. Quella sarà la direzione. Nell'attuale viale pedonale ci sarà una promiscuità, una parte del viale verrà riservato ai pedoni e una parte verrà riservata ai ciclisti nella direzione opposta della pista che citavo prima. Di fronte a una pista fuori norma perché troppo stretta, mai omologata e alla stessa segnaletica stradale apposta senza la necessaria ordinanza, il Comune ribadisce la bontà della decisione di ritirare in autotutela le multe. Per renderla utilizzabile la pista sarà dotata di barriere laterali, ma resta, dice il vice sindaco, un'eredità scomoda. Una pista assolutamente pericolosa, impraticabile, inutile, che chiede di essere rivista e rifatta. Abbiamo messo a punto un progetto sul quale però vorremmo attuare una sperimentazione. Per qualche mese proveremo a vedere se la soluzione che abbiamo in mente può essere la soluzione giusta. Pace fatta a guardarli oggi tra giunta e vigili urbani, ma ai sindacati della polizia locale non è andato giù che il vice sindaco abbia scaricato tutte le responsabilità delle multe sul comando di via Castello d'Amore. Multe, dicono, comminate legittimamente secondo la segnaletica posizionata in loco. Il vice sindaco si sta sostituendo al giudice, attaccano. Non può essere lui a richiedere o a decidere l'annullamento di una sanzione.